Mi mancava davvero la Liguria, coi suoi scogli, il suo mare blu intenso che si schiarisce a pochi metri dalla costa, per poi tornare a riappropriarsi delle sue tonalità più scure e omogenee una volta elevati gli ormeggi e lasciato alle spalle il porto familiare. I gabbiani tentano di azzeccare la corrente di vento buona per planare sull'acqua e consumare l'agognato pasto. Gracchiano scontenti in mezzo alle raffiche, mentre, sporgendomi dal piccolo loggiato esterno della chiesa di San Pietro a Porto Venere, osservo il mare schiumare indispettito e inferocito giù in basso. Le onde si infrangono con forza inaudita sulle scogli fieri, arrivando a lambire le architetture gentili della chiesa, con schizzi salati. Porto Venere è la natura che si tramuta in poesia, la meraviglia di un giorno qualunque, che diventa speciale a causa di un semplice sguardo. Alcuni turisti scattano foto. Il vociare del bambino si annulla quasi nell'urlo del vento che si impegna a tagliare fuori i suoni inutili del mondo. Artisti, poeti, letterati rincorrono da tempo in memoria questa lingua di mare cristallina che asseconda il profilo sinuoso del golfo, respirando la sensibilità di un mondo che si fa palese e manifesta. E si arriva quasi a coglierlo, quel frammento di luce, l'estasi di un'essenza che si cela in un momento che qui è più prezioso che altrove. Il mare della Liguria lo ricordo quel giorno d'estate in gommone, a 15 anni, col sole rovente sulla pelle da mattina a sera, e le Cinque Terre che si svelano come un prezioso tesoro, ceduto dalla scogliera agli occhi dei pochi eletti che arrivano dal mare. Le forme e i profili delle case colorate che si stringono tutte assieme a un passo dall'acqua sono tanto singolari, fantastiche, straordinarie, accoglienti, da farti sembrare sogno la realtà che stai vivendo. Lo vedi dappertutto il mare in Liguria, guardando giù da qualche terrazzamento coltivato a viti che non sai nemmeno come riescano a crescere e a dar vino buono appese così sul ciglio del mondo. Da una via che si inoltra nel cuore di un paesino che sa di mare, anche se pare montagna. Da un gommone che getta l'ancora sbuffando prima delle boe. Lo vedi dappertutto, tranne che a Genova. Un'altra storia quella, un'altra canzone. Com'è che faceva? L'Erice e Porto Venere a braccetto, sembrano quasi gemelle, che saluti per strada, e ridono tutte e due nello stesso istante, ricambiandoti con un cenno della mano. Porto Venere è la sua chiesa, come l'Erice il suo castello, San Terenzo, che sorveglia la baia, mentre lo guardo, dalle scogli, sistemati con eleganza attorno al moro. Te lo strappi di dosso a fatica e controvoglia il mare di Liguria, tirandoti verso il fianco della montagna, prima di sparire in qualche galleria. Genova è un labirinto di tetti e grattacieli che bucano il cielo per qualche istante, tra un tunnel e l'altro. Quegli squarci di rocce riempiti dai condomini che impediscono di vedere il mare mi ricordano quel giorno a Napoli, sulla sua praia elevata. Le case lì sotto, una manciata di chicchi di Gran Turco sparpagliati su tutta la costa. Via Garibaldi è una boccata d'aria che ispira a pieni polmoni, dopo essere sbucato fuori da uno dei carruggi resi celebri da De André. È tanta la bellezza nelle strade che abbelliscono i nuclei delle città italiane, ma poche sono quelle che riescono a tenere testa a Via Garibaldi. Posti l'occhio su di un palazzo e già ne accarezzi un altro di uguale spessore e raffinatezza. Ti trovi d'improvviso a camminare in un mondo che non è quello che vedi e conosci sempre, ma è altro. Qualcosa che esiste e resiste nei volti di alcune statue che ti guardano austeri, mentre chini il capo in segno di reverenza, in via Garibaldi. Genova con gli occhi sul mare e le spalle in montagna, 2 passi giù al porto, una radio accesa che canta di un amore perduto. Genova e i suoi giorni tutti uguali, che poi proprio uguali non sono, in quella canzone di cui ricordo poco più di un ritornello. Genova, prima di andare via nel traffico, con gli occhi che invano cercano il mare. La strada si fa impervia e i condomini tornano a impossessarsi dell'orizzonte. Prima della galleria che già mi corre incontro, ti vedo per l'ultima volta, Genova. Un guscio luminoso e pieno di vita, spalancata lì, di fronte al mare.